Ah, ah ah ah, eh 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 eh-eh eh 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 cossariti Cuckoo E tu chi sei? Poppia Delso? Eh? Ti voglio fare una domanda Sì Hai visto il video della scimmia posseduta? Sì Hai visto che è tornato normale? Non sono io Ci siamo anche noi Non sono io Bella ciao ragazzi! Ehi Kevin, questo lì l'impostore? Che quella volta mi ha menato? O siamo amici? Ok, sì, siamo amici. È un apparecchio delle mani? Un'altra giornata noiosa! Ma cosa noiosa? Ma sei te noiosa? Ah, la mangaba! No! Questa è per te! Oh, yeah! Oh, oh! Cosa? La sua forma? Ma che è? Kevin! Stai bene? Stai bene? Ah, cosa ho messo? Perché non c'ho la mia piadina! Oh, però sto benissimo così! Oh no! Ho messo l'altra la mia piadina! Ah! Pusso figo così! Eh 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 eh! Ok, però ma quella è colla che c'è sulle gambe mi viene i pividi! Sì, anche me eh! Mi viene i pividi la colla! Anzi! Sto pure a lei c'ho la colla! Sì, ma poi come ho fatto? Ah, l'ho portato giù! Oh, ed è te! Te lo meriti? Non può bastare? No! Cosa? Ci sono anch'io eh! Ah eh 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 eh! Oh no! Un'arange cica... Oh! Oh! Mamma mia! Oh! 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 Canteve un altro bisogno mi è facile! Oh! Oh! Ok! Tanto da quando mi piace! Adesso vediamo se riesco di attaccarmi! Sì! Sono un genio! Ah! Sono anch'io rotto! Ok, adesso sto benissimo Raga, mi sono messo la piadina Ok, adesso mi mette più i vividi Anche me, anche me Portiamo questa danno in soggiorno Ok E questo è per te E ora tu che sei? Sono la mongoose nero Cosa volete di più, eh? Anche io partecipo Ok, forse è meglio tornare dove davvero Soggiorno con la danno Ciao Sono la langione Ah, mongoose Eccomi Ragazzi, trasferiamo tutti? Sì Ok ragazzi, distruggiamolo per sempre Sì Aspettate Moghia Scimmia Ma come? So vivo Ah, meglio per te Dicevo, distruggiamolo sta lana Per sempre E voi guardateci Eeeh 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 Eeeh, è morto Eeeh Eeeh Grazie.